dobbiamo fare è, stando addosso al manico, andare su giù. Occhio, occhio. Non deve essere un bending, della quale parliamo dopo. Non deve essere un bending. E ovviamente ci sono più distinzioni di vibrato. Possiamo fare una roba molto più sottile oppure una roba molto più wide, una roba molto più selvaggia. Il problema del vibrato è che deve essere, cazzo, fatto a tempo. E voi non lo fate a tempo.